Allora sono la sottita, andando goo Oh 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 Le dottore, hai fatto la tua, la sga la tua Le dottore, le dottore fatti Vieni da l'asso, eh Ma che c'è? Hey Ma devi dare costruzare Oh, come... Ehh, caldi La ragazza è questa Ma non ti mangi, ci sono figli Ma che vuole? No, no, se è lui non lo ha capito no, che cosa? oh, ti pare che vieni da indietro io voglio ho tutto tra il fine di campo schierdino sta cercando di rompere scemo guardate passate io il carattere adesso aprici con la mano eh si, mi sembra vai, vai vai, vai, facciamo noi guarda la cosa guarda la cosa questo non è arrivato ragazzi guarda la cosa oh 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 Grazie a tutti.